Dulcinea tutto il giorno ha lavorato e la notte fino all'alba. La locanda non è certo una vita che le garba. Buon mattino, dice una figurina magra che par giungere da lontano, poi si appoggia ad un bastone e saluta con la mano. Reca un telo un poco strano, pare l'alba, rosa e giallo, è proprio un telo molto bello. Mi presento, son Teresa. Ma appassiona questa vita, amo sopra ad ogni cosa dar da bere agli assetati, che nel mondo sono malati, sono oppressi, senza oro, pane, sale, né lavoro. Ma chi arriva col ronzino? Chi calpesta questa sabbia? Son Chisciotte, mie signore. Della mancia al cavaliere e mi occupo di sogni. Dice invece la donnina: io di sogni vivo e nutro centinaia di persone che per me son tutte buone. Nella terra di Calcutta ho trovato fango e aceto, ho trovato tanta fame, dei bambini senza pane. Tu immagina, signora, una forza senza testa, con le corna ed arrabbiata, che ti pare una tempesta. Dulcinea le si fa presso. Come questa noia infame che riempie la mia vita di letame. Sì, così, dice Teresa, però tu la vedi là, in milioni di persone, che non possono sollevare mai il capo da quel fango. Che attanaglia tutto quanto, proprio come la tua noia. E riprende Dulcinea. Ho capito, è come quando la mattina ti risvegli, vedi grigio, cielo e stanza, ma poi tutto può mutare in una danza. E Teresa. Sì, una danza. Questo serve, e la musica io faccio, sollevando dalla terra l'ammalato, il vecchio storpio e il bambino abbandonato. Ma da lontano già si staglia una micidial figura tra la paglia. Alle corna non ragiona, è solo forza. Questa bestia è la paura, la natura che ti sferza. Don Chisciotte si avvicina ed avvisa le ragazze. Questa volta sembran loro a comportarsi come pazze. Sembra quasi che per loro un gattino sia quel toro. Ehi signore, là attenzione! Questo toro imbizzarrito pare proprio un uragano. Sta prendendo la rincorsa con la forza di un volano. Scappa al fine Dulcinea, ma Teresa, prodigiosa, lei si volta e lo guarda, come fa con quella gente. Con il telo copre il corpo e confonde l'animale che la sfiora solamente e ci resta molto male. E riparte più arrabbiato di come era arrivato. Ma di nuovo lei lo beffa e lo rende ancor più goffo. Quella piccola donnina, quello scricciolo di sete, lei lo guarda sorridente, non arretra certamente. Lei respinge la sua forza, lei corregge la sua corsa.
dopo un po' le gira intorno impotente col suo corno. Dice Teresa: tu lo vedi questo toro, assomiglia a fame e sete, sembra una malattia che un bambino porta via, ma se tu cambi la sua strada, se lo ascolti, se lo vedi, se sorprendi anche il tuo cuore per far dono di ogni amore, questo toro fa fatica a incornare un'altra vita. Dulcinea è strabiliata, con la bocca spalancata. Una mosca infin l'è entrata e lei presto l'ha sputata. Don Chisciotte aveva pensato di uccidere quel toro e guadagnare l'ammirazione della donna del suo cuore, ma in lui aveva prevalso l'affezione per quei gesti, così belli e così intensi da suscitare i suoi consensi. Così il toro, ormai ammansito, lesto lesto era fuggito, là da dove era venuto. Brava, brava, che portanza, che maestria, che eleganza! Lo dirò persino a Sancho Panza. Suor Teresa lo ringrazia e ricambia il proprio affetto e felice e sorridente gli propone un presente. Ti ho guardato poco fa mentre il toro caricava e ho capito là per là che qualcosa ti mancava. Se per colpa di una botta tu non vuoi restare infermo, all'inizio della lotta calza bene questo elmo. Don Chisciotte se lo prova e di cuore si emoziona. Questa donna, che coraggio, che fermezza, che intenzione. Da lei resto incantato e ho imparato una lezione. Quella che chi vuol donare il suo amore a tanta gente, come fosse il proprio gregge, attraverso questo amore la rincuora e la protegge, e ogni giorno piano piano porta il male più lontano. Così il male non sparisce, ma diventa meno forte, come fosse un accidente, un superfluo contraltare a una gioia dirompente. Questo è un sogno un po' da pazzi, ma proviamoci, ragazzi! Ile ahewa iche gbogbo wani you come ile ahewa o kula mi ile ahewa o volgi mi ile ahewa o caldo abbraccio you come ile ahewa o parla mi ile ahewa o nutri mi ile ahewa o thank you.
materna e fiera, più che mai, cullami, avvolgimi in un caldo abbraccio, più che mai, parlami, nutrimi, Agbaro ri hoho alle, agbaro ri hoho alle.